E come ogni ioibe spazia l'appuntamento con Novis dal mondo. Scominciamo questo appuntamento dal Brasile. A Brasilia, capitale del Stato sudamericano, è stata fatta l'assemblea plenaria per eleggere i rappresentanti brasiliani dal Consiglio Generale Italiano al Forest. Dos femminis furlanis hanno rappresentato le selezioni italiane che sono state intestate dal Rio Grande do Sul e di San Paolo. Roberta Rossi, vicepresidente del Centro Furlan di Santa Maria, e Giulia Farfoglia, presidente al Fogolar Furlan di San Paolo. Ora stiamo in Sud America, ma in Argentina, anche per le celebrazioni della festa della patria e dal Friul. A Mar del Plata, protagonista è stata la polente al centro del Gustà, organizzata dal Fogolar Furlan da Luc, guidata dalla presidente Gladys Tuppin, con un centenario di corregionali, tenuti con dagli emigranti e dalla di seconda generazione. E si rincontune nuove di Chiasenestre, ma che testimonia il fortissimo leam jenfri il Friul e i Furlans a Torpalmont. Al venirà restaurato il Gran Totem caleta al Par Public di Vie San Denel Metutiu, in occasione del quarto congresso della Federazione dei Fogolars Furlans dal Canada, che gli era stato fatto giuste a Udin. Il totem è un regalo dai Fogolars Furlans canadesi alla città di Udin e gli era stato fatto da Indian Surons col pedal di un air Ross di Passe Milans. Dopo 40 anni però il totem aveva di bisogno di tornare a essi tutti in sest e anche in grazie dagli domandi fatti dall'en Friul Palmon che restauri si potrà farlo. L'opera tornerà al suo posto dentro di lui e sarà creata in occasione dell'inviamento dal congresso dai Fogolars Furlans dal Canada che, passati 40 anni, si tornerà a fare un'altra volta tra la nostra regione. E alle tutte anche per questa edizione si torna a via di domani sere, mandi.